Oh Romania, Romania antica, oh dolce terra di sacre leggende, tessute sull'esta corda vibrante, per l'aria immota di solenni rocche e per le brezze di cento foreste, su fronde e foglie di chiara rugiada, sulle colline della sacra notte, overilù con le chiare stelle e al lume di rossa fiamma danzano fanciulle e fanciulli in antiche feste, sulle rive, sulle foci dei fiumi, sulla battigia su cui sempre muggia l'onda ornata di schiuma biancoluna, sulle sponde e le torri di costanza, l'ambite dal rugito del mar nero, risacca possente, eterno muggito, nelle pianure in cui fiorisce il fiore e la rumena gente estrae il carbone, terra di cento cave di oro fuso, e per questo sia lungo derubata, sacro dolore di madre insultata, rubro viso per il sangue dei tuoi figli, oh terra sacra sempre vigilata, dalle grandiose ombre di tempi antichi, di miai, di stefane e di corvine, che hanno per figli la rumena stirpe, vene in cui scorre il sangue dei romani, ed infocate d'ardor di libertà, sorella al mio cuor sicare preziosa, recandoti oltre l'onda adriatica, e dove il mio guardo non può seguirti, dimmi se ode ancor la gente rumena risuonar per i viali il suon dei cozba. Grazie a tutti.